Nessun nuovo contagio a Pechino e in Corea del Sud. Tecnologia, test e distanziamento sociale sono la terapia nell'Asia che riparte, con qualche focolaio ancora attivo. La corrispondente Giovanna Botteri. 9 anni, tifoso dei Jersey, lì fa la sua entrata in campo per la ripresa del campionato sudcoreano di baseball. Il paese non ha più né contagi né morti, si ricomincia a giocare, ma mantenendo tutte le misure di sicurezza. Lo stadio è deserto, sugli spalti solo le immagini degli spettatori che restano a casa a guardarsi la partita online. Anche i cani sognavano, come i loro padroni, solo una buona tosata durante il lockdown. In Thailandia riapre il suo negozio su Khum, felice di tornare a lavorare. Ma i proprietari dei cani restano fuori, dice, non possono entrare. Ad Hangzhou, in Cina, hanno appena inventato questi occhiali speciali che permettono di controllare la temperatura corporea a distanza. Serve a chi deve fare i controlli, spiega l'inventore, in questo modo non sei costretto ad avvicinarti troppo. Un problema che non hanno più a Singapore, costretta da un nuovo focolaio ad una seconda quarantena, strade deserte e silenzio nel tempio del grande business asiatico ed internazionale. Ormai non lavoriamo più, non arriviamo alla fine del mese, dice Yumiko, ballerina esotica a Tokyo. I suoi spettacoli, come tutta la vita notturna, è finita per l'emergenza decretata in Giappone. Non le resta che cucire nuovi vestiti, aspettando la riapertura. Ritorniamo in Italia.